Ma nello stesso tempo a profondo, a lente supremo, se mi chiedesse Dio Se mi chiedesse Dio di scegliere una mano tra le mani del mondo Gli chiederei perdono e stringerei la tua Se mi chiedesse Dio di smarrirmi in uno sguardo tra gli occhi del mondo Gli chiederei perdono e mi perderei nel tuo Se mi chiedesse Dio di vivere per sempre o di morire dopo averti amato Gli chiederei perdono e correrei da te Complimenti alla nostra poetessa Tina Piccolo E diamo uno stacco